Una vita dedicata alla difesa del territorio, esponente storico del mondo ambientalista campano, l'ingegnere Antonio D'Acunto si è spento 2 mesi fa all'età di 74 anni e oggi nella sala giunta di Palazzo San Giacomo il sindaco De Magistris ha voluto commemorarlo con una cerimonia alla presenza dei familiari. A lui sarà intitolato il nuovo parco ecologico che nascerà in via Campano a Marianella nell'ottava municipalità, attrezzato con impianti capaci di produrre energia sfruttando le risorse naturali dell'acqua, del vento, della luce. Nell'area verde realizzata entro l'anno nascerà anche un nuovo centro di raccolta e si terranno laboratori formativi sulle tematiche ambientali. Il modo migliore per ricordare una persona che non c'è più e far sì che le sue idee, le sue battaglie possano continuare. E quindi, oltre a aver dato una medaglia e una targa ai familiari, ai figli, abbiamo appunto intestato un parco della città che abbiamo finanziato l'altro giorno con una delibera di giunta, che in piccola parte in isola ecologica, in gran parte un parco tematico col solare, col fotovoltaico, con l'eolico, con una piccola compostiera, cioè tutto quello che avrebbe voluto Antonio D'Acunto con la sua rete per l'energia solare e per la biodiversità. D'Acunto è stato consigliere regionale della Campania e tra i fondatori di Lega Ambiente a Napoli, che ha presieduto con successo per molti anni, ha animato numerose iniziative ecologiste e guidato l'associazione Rete Campana per la civiltà del sole e della biodiversità, con l'obiettivo di promuovere un modello alternativo in difesa della natura basato sulla diffusione dell'energia solare. A ricordarlo in comune anche il vice sindaco Tommaso Sodano, insieme a tanti colleghi ed amici. Ricordo quando misi la prima firma per la legge di iniziativa popolare, poi approvata alla Regione, e ne ho apprezzato in questi anni di attività di sindaco la sua forza, la sua passione e la sua voglia di lottare per una Napoli e per una Campania sempre migliore e con un maggior rispetto per l'ambiente.